Per me si va nella città dolente, per me si va nell'eterno dolore, per me si va fra la perduta gente. Giustizia, mosse il mio alto fattore, fecemi la divina potestate, la somma sapienti e il primo primo. Questi non hanno speranza di morte e la loro check vita è tanto bassa che invidiosi su ogni altra sentita. Guai a voi, mani deprave, non isperate mai vederlo cielo. Caron d'Amonio, con occhi di bragia, loro accennando tutti gli ricogni, batte col reo qualunque è sadagia. Lasciate la speranza, voi che entrate. Grazie. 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 Grazie.